L'ex sindaca di Taranto, Rossana Di Bello, 64 anni, è morta di Covid, era ricoverata in ospedale da alcuni giorni. Un'altra persona, noi caro, un'altra amica di Forza Italia Taranto, spiegano il commissario regionale Mauro Dattis e il vice commissario Dario Damiani a nome del partito. Nel 1993, la Di Bello fondò a Taranto il primo club pugliese di Forza Italia, di cui nello stesso anno diventò presidente. È stata una delle fedelissime, fin dalla prima ora di Silvio Berlusconi. Rossana Di Bello è stata il secondo sindaco donna in Puglia, primo sindaco donna nella storia di Taranto. Con profondo e sincero dolore ho appreso dalla scomparsa di Rossana Di Bello. Da quando abbiamo saputo che stava combattendo con il Covid abbiamo sperato fino all'ultimo che questo maledetto virus avesse la peggio. E invece no, continua a vincere, la ricorda così l'attuale primo cittadino di Taranto, Rinaldo Melucci.